5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 allo specchio, destra 4, in sinistra 5, 50 sinistri al palo, sinistra 3, sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3 diventa 4, 50 al capitello, destra 2, 50, destra 5, 30 al palo, sinistra 4, 30 alla zebra, sinistra 3, per destra 2, 50 alla casa, destra 1, destra 1, 200, attenzione, shikan entra a sinistra, a sinistra, 100 alla zebra, sinistra 2, in destra 3, 200, attenzione, la zebra, in fondo la sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2, 50, sinistra 4, per attenzione, subito a destra 2, destra 2, destra 2, poi piano, piano, vai, vai, siamo meno 6, 100 alla zebra, attenzione, destra 2, destra 2, per sinistra 3 taglia, 30, destra e sinistra 5, 50, concentrato, destra 3 taglia, 3 taglia, in sinistra 3 e aggancia, 50, destra 5, 100 al secondo cartello, stacca, attenzione, dosso, per subito sinistra 3, secondo cartello, sinistra 3, 50, destra 5, attenzione al cartello, shikan entra a sinistra, shikan entra a sinistra, 50, sinistra 5, vai, 200, attenzione al cartello, rovescio, sinistra 2, sinistra 2, 100, sinistra 5, 100, alla zebra, destra 3 taglia, per sinistra 3, 3 taglia, per sinistra 3, subito allo stop, destra 3 taglia, 3 taglia, 250, alla pianta 19, attenzione, destra 1, destra 1, eccolo qua il 19, destra 1, uè, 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 cazzo dai, 150, al palo, sinistra 3 taglia, vai, non ho più freni, ehi, sinistra 3 taglia, vai, concentrato, non ho più freni, non ho più freni, 50, sinistra 4, meno, chiude, 100, destra 5, 50, non ho più freni, sto parla, non ho più freni, sto parla, non ho più freni.